Coroncina in onore della Santissima Vergine del Canneto. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. O Dio, vieni a salvarmi. Signore, vieni presto in mio aiuto. Gloria al Padre e al Figlio ed allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Vieni, Spirito Santo. Manda a noi dal cielo un raggio della tua luce. Vieni, Padre dei poveri. Vieni, Datore dei doni. Vieni, luce dei cuori. Vieni, Consolatore perfetto. Ospite dolce dell'anima. Dolcissimo sollievo. Nella fatica, riposo. Nella calura, riparo. Nel pianto, conforto. O luce beatissima. Invadi nell'intimo il cuore dei tuoi fedeli. Senza la tua forza nulla è nell'uomo. Nulla senza colpa. Lava ciò che è sordido. Bagna ciò che è arido. Sana ciò che sanguina. Piega ciò che è rigido. Scalda ciò che è gelido. Drizza ciò che è sviato. Dona ai tuoi fedeli, che solo in te confidano, i tuoi santi doni. Dona virtù e premio. Dona morte santa. Dona eterna gioia. Amen. Alleluia. Credo. Io credo in Dio, Padre Onnipotente, Creatore del cielo e della terra, e in Gesù Cristo, suo unico Figlio, nostro Signore, il quale fu concepito di Spirito Santo. Nacque da Maria Vergine. Patì sotto Ponzio Pilato. Fu crocifisso, morì e fu sepolto. Discese agli inferi. Il terzo giorno risuscitò da morte. Salì al cielo, siede alla destra di Dio Padre Onnipotente. Di là verrà a giudicare i vivi e i morti. Credo nello Spirito Santo, la Santa Chiesa Cattolica, la comunione dei santi, la remissione dei peccati, la risurrezione della carne, la vita eterna. Amen. Atto di dolore. Mio Dio, mi pento e mi dolgo con tutto il cuore dei miei peccati, perché peccando ho meritato i tuoi castighi, e molto più, perché ho offeso te, infinitamente buono e degno di essere amato sopra ogni cosa. Propongo col tuo santo aiuto di non offenderti mai più e di fuggire alle occasioni prossime del peccato. Signore, misericordia, perdonami. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Mio amato Gesù, davanti alle persone della Santissima Trinità, davanti alla nostra Madre del Cielo e a tutta la corte celeste, offro, secondo le intenzioni del tuo cuore eucaristico, secondo quelle dell'Immacolato Cuore di Maria Santissima, tutta la mia vita, tutte le mie sante messe, comunioni, opere buone, sacrifici e sofferenze, unendole ai meriti della tua Santissima Madre e della tua morte sulla croce, per adorare la gloriosa Santissima Trinità, per offrirle riparazioni per le nostre offese, per l'unità della nostra Santissima Madre Chiesa, per i nostri sacerdoti, per le buone evocazioni sacerdotali e per tutte le anime, sino alla fine del mondo. Ricevi, Gesù mio, la mia offerta di vita, e concedimi la grazia di perseverare fedelmente sino alla fine della mia vita. Amen. Quanto sono belli i tuoi passi, o Madre di Dio! Quante virtù spuntano dovunque muovi le benedette tue piante! Quanta modestia e grazia spirano
intorno ai tuoi occhi purissimi. Ride il cielo. E la terra si rallegra al tuo apparire. L'umiltà che ti rese quella beatissima creatura, adorata e celebrata da tutte le generazioni, ora ti guida a visitare la tua santa cugina, fatta madre del precursore del tuo figlio. Ave o Maria, piena di grazia. Il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. E benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Così la Madre del Signore va a trovare la madre del servo di Lui. E col benedetto frutto del suo seno, Gesù, va a santificare il bambino, profeta dell'Altissimo, che esulta nell'interno della vecchia sua genitrice, facendosi incontro ad un sì grande mistero. Deh pietosissima Madre, concedi anche a me grazia che, quando il Signore mi chiamerà da questa vita, sia fatto degno di una sua visita, che dissipando le tenebre e l'ombra della morte, innalzi l'anima mia a magnificare con te il Signore, e faccia esultare il mio cuore nel mio Dio. Ave o Maria, piena di grazia. Il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. E benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. O Madre mia, purezza e gloria delle vergini, porto inaccessibile alle tempeste dei sensi e della carne, donami la forza della ribellione contro la prepotenza dei sensi e della carne. Dammi la rivolta dello spirito contro la mentalità del mondo. Dammi la fierezza di ridere di fronte alla negazione dei superbi, la certezza di sperare contro gli interessi dei beni che pia con accento acuto assano, la gioia di amare e di servire contro tutti gli egoismi e le cattiverie dei cuori freddi e crudeli. Ave o Maria, piena di grazia. Il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. E benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. O Madre della Divina Grazia, che nel silenzio del cenacolo hai preparato gli apostoli alla Pentecoste, al coraggio, al martirio, dona anche a me la purificazione del cuore, per essere dovunque un testimone di Gesù, ed un portatore del suo esempio, e del fuoco che è venuto a portare sulla terra. Sii sostegno nel pericolo, conforto nella amarezza, aiuto nelle necessità dell'anima e del corpo. Così che ti possa sempre sentire vicino a me, Madre affettuosa e vigile, adesso e nell'ora della mia morte. Ave o Maria, piena di grazia. Il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. E benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. A te, Vergine bruna del canneto, aurora di speranza, rivolgiamo la nostra preghiera di affidamento filiale, bisognosi della tua particolare intercessione. Nei tempi di prova e di paura, nel dolore non ci sentiamo soli, perché tu sei nostra madre. Sostieni la nostra debolezza e fragilità, gravemente esposti alla malattia fisica e spirituale. Con la tua carezza materna, sciogli le nostre ansie. Il tuo dolore ai piedi di Gesù crocifisso ottenga per noi il perdono di ogni inimicizia. Ci purifichi dal virus dell'odio e del disprezzo. Guarisca l'indifferenza che semina morte. Risana,
O Madre, il cuore infetto di egoismo. Liberaci da ostili pensieri e azioni di male. Converti la nostra vita alla parola del tuo Figlio. La sua potenza ci salvi. La sua presenza ci guarisca. O Maria, insegnaci a confidare in Gesù, vero Maestro e datore di vita nuova. Amen. Salve o Regina, Madre di misericordia, vita, dolcezza, speranza nostra, salve. A te ricorriamo esuli figli di Eva. A te sospiriamo gementi e piangenti. In questa valle di lacrime. Orsù dunque avvocata nostra. Rivolgi a noi quegli occhi tuoi misericordiosi. E mostraci dopo questo esilio Gesù, il frutto benedetto del ventre tuo. O clemente, o pia, o dolce Vergine Maria, ci benedica la nostra dolcissima Madre, la Santa Vergine del Canneto. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen.